Contratto, vogliamo il rinnovo del contratto. No, DDL scuola! Vogliamo il contratto. Arriviamo? Sì, sempre, ragazzi, vabbè, basta, perfetto. Matteo, vai, tranquillo. Approvate la LIP e facciamo pace. Approviamo? La LIP, legge di iniziativa popolare, e facciamo pace. Non l'approviamo e non faremo Allora pace. facciamo la guerra? Allora è guerra, guerra in avete democrazia. dichiarato Ci guerra, state il distruggendo. PD ha dichiarato guerra alla scuola. No, hai dichiarato guerra alla scuola, poi ci sono loro no, ordini. no, Dai, la chiama guerra, io la il PD ha dichiarato guerra alla scuola e Non è manco una voi guerra prendete per il non culo a abbiamo noi. cominciato Manco noi. tu prendi per il culo a noi. Stalingrado, la scuola sarà la nostra Stiamo difendendo la scuola pubblica dall'attacco di un partito che non è più democratico. Io mi metto a pecorinato a PD, che mi frega a Nessuno te lo chiede, me. farai le tue scelte. Dopodiché il PD registro il fatto, abbiamo fatto mezz'ora di colloquio tranquilli, fuori alle telecamere e e ti ho urli. detto che siete stati immorali. Siete stati immorali. Dimostra quello che sei No, stare che voi. siete stati immorali. abbiamo Non parlato fare anche di demagogia, questo. No, non stai a fare fare te. demagogia. Ciao. Avete Quando vuoi paura parlare- del capo che è Matteo vuoi parlare Renzi. tranquillo- sì, Avete paura vabbè. del capo Se che vuoi parlare avete tranquillo, paura ne del parliamo. capo che Se è vuoi Matteo parlare Renzi. tranquillo, Non avete le Vai palle. il comizio. Ecco, io No, non noi dico facciamo il di comizio, lo facciamo il comizio. Andate avanti che votiamo tutti contro il PD. Sta distruggendo l'Italia, sta distruggendo l'Italia il PD. Il PD sta distruggendo l'Italia. Aprite gli occhi. Aprite gli occhi. Aprite gli occhi che Renzi è un democristiano. Mettetevi a pecorina. Gli elettori li stanno aprendo. Mi spiegate un attimino? Stronzo. Eppure tu sei stronzo. No, no, abbassa le mani. Abbassa le mani. Abbassa le mani. Abbassa le mani. No, tu mi hai detto stronzo e ti stai alzando chi le le alza le mani? Non ti permettere. Chi le alza? Stronzo tu! Vieni tu qua! Ecco, meglio che vai via. Dai, basta, dai. Certo che fanno. È un fallito che gli rimane solo questo. A lei rimane suo marito. Hai rotto i coglioni! Allora adesso iniziamo, avete detto quello che volevate dire, adesso basta! Ci stanno spingendo! Mi ha spinto! Le mani no! Sto manifestando il mio dissenso! Hai capito? Ma mandate a fare riprendi? Ma riprendi? Prima mi hanno detto uno che dobbiamo essere presi a calci! Mi stanno spingendo fuori! Da un partito! E che cosa vuoi? Che ti lasciamo qui a rompere? Lui il signore mi sta toccando, lo riprenda, eh? Mi ha toccato! Papi, papi. Per piacere, per piacere! Ehi, le mani! Ma che ti ha toccato? Ma falla finita! Mi ha spinto con la pancia dietro, qui! Mi ha tirato una pancia! Confermo, ero testimone, ho visto. La polizia ci vuole davvero. Nei quali una delle risposte